Allerta meteo. Allerta meteo. Il comune di Napoli ha indetto un'allerta meteo di codice rosso per la giornata di domani dalle ore 7 del mattino fino alle 23 di sera. Si prevedono potentissime bufere di sfaccimma. Consigliamo a tutti i residenti di rimanere nei propri domicili. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla.